Largo, largo! Devi continuare, giù! Non pare il camparella, Jack! No, dai, no, forse, dai! Sei tu, sei tu già! E giriamo! E appena è iniziato il match fra Raio Vallecano e Real Madrid questa quinta giornata di Liga! Real Madrid oggi con la casacca per confondersi delle maglie qua intanto prima occasione per Bianco che salta tutta non è bianco! Oh, Merineo! Grandissima parata del portiere Real! Bravissimo! E tiene ancora la partita sullo 0-0 i primi secondi del match una breve rottura veloce delle formazioni con il Raio che si schiera con Donato in porta di fatta Piccione, Priolo, Bianco, Mesri Paolo, Lucio, Sblandi, Miraglia e Ricco Real Madrid che invece si schiera con proprio Merineo in porta che ha appena fatto una grandissima parata poi Caldelella per Ricone Costa, Valle, Mattei, Tutrone e Alessandro Sgrovi Priolo Ricco Gioca ancora la palla e il Vallecano Adesso la perde la rivista Adesso la perde la rivista Posta Quella che passa non arriva per Ricone Gioca Ricco Priolo Bianco Contro Caldelella 11 contro 11 Fa fallo Caldelella Gioca veloce Priolo per Ricco Mesri spalla la porta prestato da Mattei Per Ricone aveva provato una gran giocata per Caldelella Palla che però non è passata Valle con le mani Per Ricone Andiamo Cari Arriva, arriva, arriva Mattei Mesri però ha fatto buona guardia Piccione pressata Per Ricone Rischia Priolo attento per Piccione con la testa Mattei a scoppare Palla che arriva a Caldelella Finta di calciare Caldelella Adesso lo fa Colpito in pieno Ricco Calcio d'angolo Allora Per il Madrid Giù, giù, giù Lotto, lotto Batte Costa Mezza altezza Con la testa spazzare Priolo E a ripartire Mesri Stop sbagliato Sblandi Adesso lo riserve È partito Mesri L'ha fermato Per un attimo Caldelella Adesso Ricco Bianco Guarda la porta Incrociare Sblandi Dai, dai, dai Si è inserito Sulla traiettoria Del palone Sblandi Non è riuscito però Metterla dentro Costa Pessata Sblandi Cambia tutto Per male male però Ricco colpetto A servire Bianco Bianco di tacco Per Ricco Grandissima conclusione Del difensore del Vallecano Con l'esterno destro Battuto Marineo Gran palla Di Bianco col tacco E Vallecano avanti Bravi Occhio Bravo il re E scendiamo E scendiamo Quando riesce più sta cosa Occhio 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 qua Sulla destra Sulla destra Sulla destra Per Riccone Spalla la porta A lottare con Priolo Vincere in pallo Per Riccone Fatti vedere giù Fatti vedere giù Laterale però Assegnata Al Vallecano Mattei In pressing Sul Ricco L'autorego De 1 a 0 Sulla destra Sulla destra Real Madrid Lululu Valle con le mani Riccone si sgancia Riservito Valle Riccolo Pressa Ragna laterale Valle Bravo E scelbele donato Sul Caldarella Occhio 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 Bianco A campo Si ferma Ricomincia Da Mesoli La posizione di Priolo Non lo ferma Caldarella È passato Priolo Non su Costa Pizzone lungo Esce Marineo Vietro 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 Ma sembrava lì Sembra Valle Fanno Bianco Cesta Caldarella Centrale A spazio A spazio per Mattei Uno contro Uno con Ricco Andiamo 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 Ricco Riparte Il Valle Canop Di nuovo Bianco Tiro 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 Valle E' partito Flavio Bianco Ancora Lui Sgroi Lo tocca solo Per un attimo Palla che arriva Sblandi Sblandi Guarda la porta Sblandi Sgroi Davanti a Marineo C'è una bella chiusura Bianco a battere l'angolo Dentro Ancora Sgro A spazzare Mesri Va bene Vai scendiamo Lo specchio La porta Centrocampista Del Valle Cano Marineo Lungo Mattei a lottare Bella giocata con la testa Mattei Finta Saltato Piccione Mattei Fallo di Piccione Però fuori aria Probabilmente Non è calcio di rigore Si lamenta molto Il Valle Cano Intelligente Mattei In questa occasione Davanti la palla Raga Dai Dai È il primo fallo Dai Due Cap Perché io mi metto così E la vita mi metto così Andrà proprio Giulio Mattei Che si è generato Il calcio di punizione A batterla Si stacca per Riccone Mattei dentro Forse traversa Disgro Non si è capito Nulla L'arbitro Dottorino Non si è capito Se la palla fosse entrata O mai Non si è capito niente Quindi traversa del Real Ma a te si gira Bravo Riccardo Sfiorato il palo Occasionissima del Real Su questa munizione Sicuramente c'è stata la traversa Poi non si è capito bene Chi ha deviato il pallone Giù a corcia Giù a corcia Giù a forza Donato va a lungo Sblandi Spara la porta La mette giù Bene Bianco Pressing di Caldarella Prima a destra Per sinistra Bianca Adesso cambia su Priolo Gioca ancora Gioca ancora Bianco Prezzata per Riccone Che lo ferma Tutrona il pressing Su Sblandi Mattei Mette giù Rischia sul pressing Di Sblandi Bravo Nostra Verde il pallone Bianco Non si gira Arriva Bianco Lo pressano Caldarella Per Riccone Palla che arriva Per Ricco È nostro È nostro Scendiamo Scendiamo Dietro C Dietro C Ha guadagnato Rischiazzata Il Real Ma l'ha subito persa Cosgroi Che sbaglia il passaggio Per Mattei Bianco Guarda la porta Colpito in pieno valle Pieno Non è uscita Pieno Aloisio Batte dentro Caldarella con la testa Ricco Caldarella a lottare Vince il contrasto Il 5 Ricco mette dentro Tutrone spazza Caldarella tiene in campo Palla che arriva Poi a bianco Il tiro al volo Vieni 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 Bravo Quando vuoi Quando vuoi Quando vuoi Quando vuoi Cambia l'acqua Bravissimo Bravissimo Non può passare così Il Vallecano Rischia Sgrove il passato Ha servito Caldarella Cambia tutto Caldarella male Però per Mattei Che comunque La tiene in campo Non per Il direttore di gara Signore La palla Tre finte Si alzano Si alzano Donato Rischia Sul passing di Perricone Che tocca Soltanto per un attimo Miraglia Colpetto Caldarella È passato Guarda la porta Donato È entrato Di fatta Che vuole subito Il pallone Spalla alla porta Tutrone Si attacca Si attacca Si attacca Si attacca Rincia anche il rimpallo Rimessa Real Con le mani veloce Caldarella Per Ricone Sbaglia Sbaglia poi il tocco Priolo Ricco L'autocaro del gol Dell'1-0 Fino a questo momento Sto dicendo la partita Aloisio Di fatta Si gira La conclusione Coppiti in pieno Tutrone Aloisio Meciri Priolo Esterno Dentro per Aloisio Tutrone Fa buona guardia Con la testa Mattei Poi fermato Amiraglia Che lotta Laterale Per il Real Per Ricone Non riesce a toccare Meciri A combattere E' a recuperare Le ordine Sei basso Non è tuo Non è tuo Amiraglia Priolo Se n'era andato Priolo L'abitro ha detto Che però E' rimesso Laterale E' il Real Posta Strui Messingalto Del Vallecano Strui con le mani Lungo Per Ricone Di primo Cambio per Caldarella Out di sinistra Con l'esterno Siamo a 12 e 30 Siamo a 12 e 30 Ricco Alla lunga Per di fatta Troppo Anche per La boa Del Vallecano Aloisio con le mani Di fatta Fa scorrere Tutrone Interviene bene col petto Aloisio con le mani Dentro Di fatta Con la testa Forse aveva toccato Con un braccio Caldarella Forse Non per l'arbitro Non si è capito Caldarella Sotto le gambe Di Ricco Per Perricone Che lo riserve Caldarella Gli rimane la palla sotto E non riesce A concludere L'11 del Real Aloisio Ricco Stop complicato Non riesce a tenerla dentro Il 5 del Vallecano Ancora lui Fermato Bene Stavolta Da Caldarella Palla dentro Matteo Allo 3 Con la testa Poi Mezri A spazzare In cielo La sua conclusione Sgroi Sulla fascia destra A spazio E se lo prende Finca Sul Mezri È passato Sgroi Palla che arriva Caldarella Dietro Raga La tiene in campo Caldarella Non riesce però A seguire Costa Priolo Spazza per difatta E va 1 contro 1 Con Tutrone Ancora di fatta Aspetta l'inserimento Di Priolo L'ha fermato Tutrone Ancora di fatta Mezri Aloisio Guarda la porta Sgroi Sto bene 15 Con le mani Andrà Aloisio Dentro Per difatta Con la testa Che stavolta Karim Alla prossima Si era smarcato bene Appoggio Raga L'appoggio Marineo Sgroi Palla dentro Colpito in pieno Aloisio Palla dentro Imprendibile Per Valla Prende però Priolo Che la mette Inversata Anzina il calcio Ancora dietro Sblandi Palla dentro di Valle Con la testa Priolo Per Ricone Con la testa Appoggia Mattei Dentro l'area di rigore Che ha sbagliato Giuseppe Mattei E riparte subito Azione del Vallecano Condonato Che ha già lanciato Lungo per difatta Tutrone lotta Ancora Non c'è niente Un bel rigore A questa occasione Di fatta Poi ha chiesto Subito Per l'intervento Quasi di reazione Su Costa Tutrone Costa Tutrone Centrale Mattei Ha spazio Il limite dell'area Mattei Finta Sinistro Non prende ancora Lo specchio Della porta 17 E 20 Devi entrare 17 E 20 Devi entrare Giusto La Matesa Fischietta Asgroi Su Miraya Tancry Tancry Tutti Fatta Radoppiato Tancry Tancry Emissioni Importante Per il Vallecano Sia Miraya Sia Bianco Sul pallone Due in barriera Per Marineo Parlotta Nei due Vediamo chi andrà a calciare Tiraia Tocca a Priolo Che guarda la porta Grandissimo Gol del 35 Vallecano Avanti di due I gol Dai suoi difensori Centrali Ricco E Priolo Confezione Nel 2 a 0 All'improvviso Un missile Terraria Di Priolo Dove non può Nulla Marineo Adesso Partito in salita Lei in Real Sgroi Lunga linea Per Ricone Si è mossa Entrato bene Mattei Finta ancora Aloisio Ha chiuso bene Palla dentro Di Valle Mattei Con la testa Solo per un attimo Ancora Mattei Palla che arriva Per Ricone Col sinistro Adesso c'è Accentro La smettita da portare Quest'oggi In Madrid Stiamo scrivendo A cammino 2 a 0 Riolo Serve Pizzone Pressato Tacosta Per Ricone Per Ricone Anche giallo Adesso Bianco Sicuramente L'importantissima Occasione Da calcio Piazzato Per fare centro 2 in barriera Per Marineo Per Ricone E Mattei Parte Bianco Non c'entra Lo sponchiamo La porta Di Marineo Per l'11 Centrone Marineo Ancora Tutrone Ancora Marineo Scambiano sempre I due Pallecano Tutto arroccato Dietro Prende campo Col suo portiere Metteva là dentro Marineo Stoppa Mattei Solo per un attimo Ma le si è inserito Ha chiuso Ricco Incarica Sgrovi Della laterale Palla dentro Lunga Mattei con la testa Per Ricone Sulla linea Porta vuota Ricco Raga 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 Calcio d'angolo del Real Valle Alzata la palla Per Sgro E al volo Giulio Giulio Ha anche impattato bene Sgrovi Peccato che la palla Però Abbia toccato La rete Superiore del campo Donato Ma Enrico Prima ha fatto Una grandissima Chiusura Un grandissimo Salvataggio Praticamente A porta vuota Giacomo Ha donato Battuto O tu o Giulio O tu o Giulio Enrico Una bella occasione Per riaprire la partita Tutrone Rischia sul pressing Di Sblandi Marineo Costa Serve Tutrone Prestato da bianco Rischia dal Madrid Poi serve Tutrone Valle Non c'è niente Pizzone Bravissimo Sgrovi Pressato Asblandi Avanza Sgrovi Saltato Miraglia Palla dentro Palla dentro Mattei Stop Fatto fallo Però Su Aloisio Lotto era il Madrid Ma cosa? Non ho sentito Volevo Soltare Volevo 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 Mattei Sbola la porta Si gira Lo pressano in due Si gira 4 contro 1 Bianco finta Tutto torno in bianco Finta anche su Marineo Che fa una grandissima chiusura L'uno del Real È passato Candarella Fa fallo Oh Enrico Ma l'ho toccato Vedi quello che fa Vedi quello che fa Vedi quello che fa Andrà a battere La punizione Costa Quando manca un minuto Alla fine È il primo tempo Costa Alessio porta Donato la passua E finisce qui In primo tempo Fra Valle Cane del Madrid 2 a 0 Valle Cane Grazie a tutti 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 con di fatto sempre a fare la boa e a scaricare ricco fermato stavolta non è fermato sotto a bianco recupero palla veloce del vallecano priolo bianco mesri riolo fatta la cosa poi arriva al volo ricco e vola provare un altro super gol schiadonato priolo spazza proprio sui piedi di fatta bianco bella finta su questo è passato bianco utrone grande chiusura bianco salta calderella bianco non becca lo spettacolo a porto calderella passato un po troppo corto per costa che deve spazzare quindi regalare allora rimessa a balecani no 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 priolo ricco priolo non tutti e due pincione bianco si gira bene su mattè su calderella è passato poi mattei lo chiude va bene va bene va bene va bene va bene poi priolo guarda la porta ci ha voluto riprovare il centrale del vallecano costa un gancio lungo poi Priolo rischia ed esce sul pressing di Sgroi Mesri dentro Tutrone a chiudere Mattei mette giù benissimo e salta Mesri ancora Mattei ancora Mesri a pressarlo Sandri la prossima appena esci chiama subito Ale dietro balle con le mani alla lunga forse ha fatto fallo Mattei sul Donato Donato non c'ho sbagliato per piccione e non può arrivare Marineo Valle rischia sullo stop e sul pressing di Mesri scuso di fatta la Sgroi con le mani Ricco Valle a lottare con di fatta cade ancora di fatta chiedeva ancora rigore lotta contro Mattei recupera Ricco non c'è fallo però secondo il direttore di gara è ripartita l'azione del Real Costa Marineo lunga Caldarella non arriva Mesri col tacco per Bianco bell'azione conclusione di Bianco che sfiora il pallo va sul fondo ha rischiato di chiudere la partita il Raio già all'inizio di questo secondo tempo Palle Palla regata di fatta di fatta colpiti in pieno Valle poi Sgroi a chiudere ma Palla anche il canne mi l'hai detto il bastaccio va beh è perché mi hai preso lui Priolo con la testa Con la rischiosa Ma intelligente All'indietro perdonato Di fatta col petto a toccare per bianco Colpito in pieno Palle Finta di corpo di Mattei Che porta palla Costa ora sul bloccio di destra Finta su Mesuri È passato Costa Guarda la porta ma non tira Servito ora per Ricone Complicato Paldarella dentro con le mani Palla regalata a Mesuri Di fatta va uno contro uno con Valle Sovrapposizione di Mesuri Non lo serve adesso Sì palla troppo lunga però Nella punta Sgroi Stop e tocco per Mattei Controllo dell'hot Si gira In qualche modo Adesso guarda la porta Serve adesso Costa per Ricone sul secondo palo Priolo Poi con la testa Mattai bene Per Sgroi Si coordina Bella la finta su Priolo Sgroi Balla che è passato Senta Qua giù Tuttavia la prossima cambio Non l'ha tenuto in campo Aloisio Rimessa la regalata A Real Madrid Costa con lo stop complicato Potendo entrare la conclusione Palla che arriva per Ricone Colpiti in pieno Priolo Valle controlla Di fatta a pressare E a rubare Contropiede Vallecano Di fatta Palla dentro Contropiede splegato Dal 27 Del Vallecano Erano 3 contro 1 Poteva Doveva sicuramente Fare meglio Di fatta In questa occasione C'erano sia Mejri Sia Miragli Accanto a lui Sgroi col petto Tanto per un attimo Poi Priolo Pressato a Caldarella Spazza a Ricco Per Ricone Completamente da solo Lascia scorrere Va a battere laterale Lascia poi palla Accosta Tutrone Riserva proprio adesso Costa Che rischia un po' Poi Tutrone Esce bene Servo Marineo Valle di prima Centralmente Sgroi Tocca Priolo Solo per un attimo Caldarella Costa a lottare Miragli anche Sgroi A toccare C'è pulizione Per il Real Palla Ancora manca Un po' Altro di tre Vediamo Chi andrà a battere La stavoluzione Se Palla O Perricone Forse è una posizione Più indicata Per il destro Come Perricone Va proprio il nome Perricone Palla Altissima Ricco Donato Aloisio Ha spazio Se lo prende tutto Sulla parte sinistra Il campo ancora Aloisio Dentro Sblandi Riparte Real Madrid E comunque In superiorità numerica Il Vallecano Perricone Servito sull'out Di sinistra Perricone Allarga ora Per Costa Pesso do pela Aloisio Bravo Costa sbaglia Aloisi a recuperare Sblandi Miraglia Tira Punta Tutrone Piaglia Giallo Va apposta Punizione Per il Vallecano Era morito No no Era morito No Era morito Era morito No ma non era morito Ma Miraglia Se l'è conquistata Andrà proprio lui a batterla Due in barriera Per Marineo Miraglia Bel tiro raso terra Però esce alla destra Di Marineo Valle forse un po' corta Per Marineo Che comunque la gioca Posta Centralmente Prestato a Miraglia Andiamo Non c'è fallo Secondo il direttore di cara È ripartito il Vallecano Tutrone Grandissima chiusura Del difensore centrale Dei Blancos Caldarell È passato Bravo Giù Chi è Ale Fallo Dispondi È giallo Chi è Che minuto siamo 12 Ma che cazzo è là Non c'è mezza bottiglia Oh la barriera Un vero amico Caldarella Vieni qua È qua Riolo Donato Rischia il Vallecano Sul pressing del Real Caldarella Alto Comunque arriva a sblandi Che fa da pivò Bello lo stop Mattei Lotta E se la riprende 3 contro 3 Mattei Perricone Perricone Donato Gran parata E tira ancora Sopra di due i suoi Aloisio Adesso a servire Miraglia Ancora Aloisio Marineo In due tempi Caldarella Di prima Mattei con la testa Chiude nel triangolo I due Era passato Caldarella Ha chiuso bene Ricco Sarà quindi rimessa Dal fondo 12 minuti Miraglia Guarda la porta Non c'entra neanche lo specchio E la porta Bravo Ti confondi Anche se hai ragione Ti puoi Attenti Sempre Sì Sì All'ostra e basso Vieni Vieni Portala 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 Solo sono Putrone Sbaglia il passaggio Per Perricone Splampi ha recuperato Passato Mattei Servito Mecri Miraglia Ancora per Mecri Costa La passua E arriva Partireale Per Perricone Che si è abbassato Fito Però il campo Ricco Sblandi Sbaglia il passaggio Coldarella Non controlla Va comunque Però a lottare Sul Ricco Sarà Laterale Per il Vallecano Bonato Pazzalungo Mecri A controllare E a giocare Su Sblandi Che rischia Sul plessico Di Mattei Non c'è nulla Per l'arbitro Riparte Il Real Coldarella Non prende però Lo specchio E la porta Ragazzi Giocate Signore Non vengono Non vengono Signore Non vengono A giocare Ehi Ehi Giochi Vero Sì Sita Sita Bravo Sita Fermato Da Costa Miraglia Tocco Aloisio Tocco Mecri Punta Costa Traddoppiato Palla per Aloisio Dentro Per Miraglia Chiuso il drone Ancora Aloisio Mecri Saltato Alle Bravo Prende calci Calci di punizione Fantasista Del Vallecano Calci di punizione Importante Importante Per il Vallecano Andrà Aloisio Di fa Di fa Bianco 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 Pirolea Aloisio Marineo Attento La barriera Si era però Colpevolmente E' aperta Marino Tutrone Dietro giù Ragazzi Ti hai messo i male Solo Vabbia al centro Tutrone Prende campo E' un po' il 5 Ancora Tutrone Palla per Valle Stop Complicato Alois a chiudere Non c'è fallo Così No Così No Così A riconquistare A servire per Ricone Pietro Pietro E poi entri per lo giro Fidati Fidati Di parte adesso il gioco Costa Tutrone Guarda la porta Tutrone Sbaglia però il passaggio Per Mattei Non recupera Tutrone Palla di Sblandi Per Bianco Ha chiuso bene Costa E serve adesso Marineo Che spazia Che spazia Caldarella Però sbaglia Lo stop Servitore a Bianco Che guarda la porta Troppo lenta Che termina fuori Palle Prende campo Per Ricone Colpetto Per Ricone dentro A lottare ancora con Priolo Parla Rocabolesca Che stava per arrivare a Mattei Adesso sì Mattei si gira La testa Loisio Caldarella a toccare Piccione A combattere Gamba Tesa Giù Poi cambio Giù Vediamo chi andrà fra Mattei E per Ricone Ale Leva A battere questo Calcio Piazzato Per Ricone Giù Giù Tu Tu Prendeva Lo soffio della porta 19 e 30 Fati rivedere ragazzi Chi la dà Chi la dà Miraglia Priolo Calmo calmo Serve Donato A pressare Per Ricone Esce alla grandissima Donato E serve però Immontamente Mattei Che si gira Mattei ancora Finta contro finta Si impappina un po' Però adesso si gira Sul sinistro Ancora a destra Mattei Colpito in pieno Priolo Aloisio Sì Abbiamo Sbaglia però Lo stop Si rifà però Sgroi Sbaglia il passaggio Per Caldarella Vieni Dobbiamo sistemare Bianco Finta Sgroia avanti Per Ricone Con l'esterno Per Caldarella Piccione Per la chiusura E scivolata Per Ricone Spalla alla porta Prestata Piccione Tenta La conclusione Lotta di fatta Su Tutrone Fa fallo poi L'attaccante del Vallecano Di prima Priolo con la testa Anche con la testa Miraglia A mandare su Bianco Non mi fa dare Cambia Cambia E chi morire Gabrie Non va Alta il forza Fatti cammino Cazzo Sgroi È bello Il tuo carico Dentro Sgroi Sgroi Cioè Intenta L'ottavo minuto Eh C'era Oggi Sgroi E non c'è C'è Non c'è Non c'è Però Ora Ti amo Io Quando Sgro Giusto Sgroi Alla regalata Con le mani Al Vallecano Che riparte Con di fatta Due contro uno C'è anche Bianco Da servire Di fatta Lo serve un po' male Dietro Raga Dietro Raga Raga L'ottavo Is goi Con Miraglia Calcio di punizione Per la Madrid Abbiamo già Tumali Abbiamo già Tumali Cava Che voglio Alla lunga Per Ricone Tocca Solo per un attimo Allora Sarà rimessa Vallecano Che dopo 2 3 Iniziale Riuscito a mantenere Il vantaggio E apporterà la partita Sui binari Dei tre punti Mattei Con le mani Sgroi con lo stop Ancora Mattei Non serve Valle Tenta la conclusione Tonato Con calma Serve ora Bianco Si gira bene Su sgroi Ancora bianco Suola Saltato Mattei Ancora l'undici Non salta Però Valle Sgroi di prima Valle con la punta Poi fuori Per Perricone Ricco a lottare Di fatta Rincorso Ancora Perricone Ci ha provato Di fatta Guarda Pietro Gioca Gioca Giulio Stiamo giocando Giulio Marineo Lunga Ricco con la testa Caldarella Stop Si prova A girare sul piccione Ancora Caldarella Bella finta di colpo Caldarella Che non becca La porta Di Donato Due minuti Alla fine Il Vallecano Sta ormai gestendo La partita La vittoria Da un paio di minuti Real Che ha cercato Di rendersi pericoloso Non ha potuto Poi Perricone Girata Col destro Ciccata Però in questa occasione Perricone Miraglia Finta di servire Di fatta E tenta La conclusione Marineo Più concreti A parare Con le mani Proprio Miraglia Tacco di bianco Testa di titrone Poi di fatta Si gira bene Di fatta Non betta la porta La palla lunga Per Perricone Che è solo Con la testa Ha voluto Provare la sponda Su Mattei Niente da fare Bianco Esagera Con la giocata Sul titrone Palle Contro Aloisi Mette palla dentro Non c'è niente Secondo di E tre di gara Groi Anticipare di fatta Con la coscia A servire Ora Mattei Si gira Lotto Mattei Oggi Niente da fare Aloisio Lancio Lungo Tutrone Con la testa Poi Piccione Mattei A difendere Caldarella Ancora A puntare Per l'esercizio Piccione Ancora Caldarella Scarico Mattei Sbaglia lo stop E la riparte Il valecano Aloisio Bianco Serve ancora Aloisio Anticipato Marina Aloisio A porta vuota Col destro Non riesce a fare Il 3 a 0 Ma comunque Manca un minuto Alla fine Il valecano Ormai portato a casa Questi Tre punti Importantissimi Per la classifica E per la qualificazione Alla Champions League Real Che È Praticamente Fuori Matematicamente Ormai Dalla Champions League Qua di fatta Per Miraglia Vuole il terzo Il valecano Miraglia Finta su Valle Serve di fatta Marineo A parare Poi Piccione Ancora di fatta Serve ora Bianco Finta Bianco Mette giù Marineo Bella parata Di Marineo Ancora Marineo E poi volle Sulla linea A parare Sulla conclusione Di Piccione Rosso Per Valle E calcio Il rigore All'ultimo minuto Per il vallecano Per il vallecano L'acqua è finita Si fai davanti a stare al Madrid Andrà donato a battere il calcio di rigore Contro Marineo All'ultimo minuto Donato Donato 3 a 0 Valle Finisce qui Vittoria E felicità Anche per il suo capitano Che cercava il gol Anche la scorsa giornata di Coppa Finisce così 3 a 0 Per il vallecano Con gol finale Di Donato Buona serata Grazie a tutti